8 giorni di festa e ora se ne vanno. Che non è più Natale e manco Caporanno. Ritornano na neve che c'è nebbia, è scuro e c'è un padrone strano e c'è un travaglio duro. Ne sono chiamate Pinciuria terroni e l'uomini da Sicilia non siamo gente buona e partono con sole in toceno senza sole, con cuore che chiance e un gruppo nelle gole, in toceno senza sole con cuore che ci chianci. Addio bella Sicilia, o terra mia d'aranci. Tu riscordo sorfataro, abitante a Mazzarino, con l'oceano dello sole s'avventura lo destino. Che faceva a Mazzarino, se travaglio non ce n'era, fece sciopero una volta e lo mise in galera. Una tana, la sua casa, 4 ossa alla mogliere, e la fame lo cercava con le carte dell'usciere. 7 figli e la mogliere, 8 bocche e 8 panze, e lo core un camione carregato di doghianze. Nello Belgio invece ora travagliava giorno e notte e la moglie ci scriveva non mangiate fave cotte. Con i sordi che riceve cattarroba le lenzuola e le scarpe per le figlie per poter ir a scuola. Dopo un anno di patire, finalmente si decise: moglie mia, piglia la roba, venetene a sto paese. E partero madre e figlie, salutaro Mazzarino, le parente per d'appresso ci facevano festino. Una valigia di cartone, con la corda per traverso, nello petto l'uno cieco che succava a tempo perso. E davanti la covata delle zingare cammina, trosce e sacche nelle mani, montarozze nella schiena. La covata con la ciocca, quando fa sopra lo treno, non sapeva se era in cielo, se toccava lo terreno, lo paese lontano, ora chiare, ora scende, e lo treno che volava, senza ali e senza pinne. Ogni tanto si fermava per infornare passeggeri, emigranti, sorfatara, figli e padri e le mogliere. Padre e madre si presentano, le famiglie, la sventura, le emigranti, una famiglia vanno dentro alla vettura. Lume nome rosa scordo, lo paese Mazzarino, onide, onniamo, onne vuole lo destino. Quante cose si contaro, che le povere si sape, hanno guai a miliona, mozzicate nelle late. Tutti sentono la radio, lave in mano un emigrante, le carose un anno sonno, fanno l'occhio ranne tante. Poi rette le notizie, era quasi mezzanotte, sono le ultime notizie, le notizie della notte. Ultime notizie della notte. Una grave sciagura si è verificata in Belgio nel distretto minerario di Charleroi. Per cause non ancora note, una esplosione ha sconvolto uno dei livelli della miniera di Marcinelle. Il numero delle vittime è assai elevato. Ci fu lampo di spavento, casi colluciato a tutti, rosa scordo sbarra l'occhi, fuoco e lacrime s'aghiutti. I primi cadaveri riportati alla superficie dalle squadre di soccorso appartengono a nostri connazionali emigrati dalla Sicilia. Ecco il primo elenco delle vittime. Natale Fatta, di Riesi, provincia di Caltanissetta. Francesco Tilotta, di Villarosa, provincia di Enna. Alfio Calabrò, di Agrigento. Salvatore Scordi, di Marzarino. Terremoto, me marito, grida e chiance, e le voci, sangue e fuoco, dentro agli occhi come un lanci.
con amanti e 100 bocchi, addomata come torcia, si lamenta e l'ogni affonnancia le carni e si le scorcia, l'altra mano stringe a macca, l'uno gico s'ha morduto, che si torce mentre chianci, avvocato e senza aiuto. E le figlie, cu capisce, anniate in mezzo all'onne dello mare senza pesce. Valogero nella notte, che nottata lunga e scura, non c'è follo funerale e una fossa alla vettura. Tu riscordi la finestra e lo vedi un pizzicato, senza occhi, senza bocca e uno scheletro abbruciato. L'arma vinci senza l'osso, tu riscordo t'arrestava, rosa scordo lo stringeva, nelle braccia e s'abbruciava. L'arma vinci senza l'osso, tu riscordo t'arrestava, rosa scordo lo stringeva, nelle braccia